Sta per partire la stagione degli asparagi. Nel Veneto si stanno gustando i primissimi germogli del 2012 sbocciati in serra. Sono pronti anche gli asparagi delle aziende del territorio uganeo, che rientra nel bacino delle terme. Il tepore del suolo ne anticipa la maturazione e la raccolta. I prezzi sono ancora sostenuti ma non fanno testo, bisognerà attendere qualche settimana per capire come sarà la stagione e come si presenteranno quantità, qualità e quotazioni. A dirlo è l'Opo Veneto, l'organizzazione di produttori ortofrutticoli del Veneto. L'incognita è rappresentata dalle scarse, per non dire assenti piogge di questo periodo. E poi bisognerà vedere come reagiranno i consumatori alle prese con portafogli sempre più leggeri. La crisi economica e finanziaria sta colpendo anche le famiglie. Gli asparagi potrebbero essere ammirati ma non acquistati, essendo considerati da molti cibo troppo costoso. Storicamente gli asparagi sono considerati ortaggi che solo i signori si potevano permettere. Indicativi a proposito i versi di Emanuele Zuccato, poeta dialettale vicentino del secolo scorso. Ben con sa coi ovi duri messi a corona in tel piatto tondo fa diventare i poaretti sfiori, ben conditi con uova sode messi a corona su un piatto fanno diventare i poveri signori. Sono considerazioni, sottolinea Sergio Tronchin, settore commerciale di Opo Veneto, che si fanno in questo momento con i primissimi asparagi nostrani sul balcone. Nell'immaginario dei consumatori effettivamente essi sono sentiti come un cibo quasi di lusso, comunque costoso. Proprio per questa ragione potrebbe esserci quest'anno un prezzo unico per asparagi bianchi e verdi, fatto che creerebbe anche meno problemi per la commercializzazione, in particolare per le partite destinate ai supermercati. Gli asparagi veneti sono considerati tra i migliori in assoluto. I torrioni di Badoere e di Cimadolmo godono del marchio IGP. Quelli di Bassano hanno il riconoscimento. La produzione media annua si attesta attorno ai 90.000 quintali.